Il sorriso che c'era su ogni viso, ci avete lasciato, caro professore, ma il vostro ricordo lo puro come un fiore, simbolo d'amore. Eravate gioioso e sempre contento, ma nello stesso tempo tanto attento. Sempre allegro affrontavate la vita, che in un attimo è finita. Tante cose ci avete insegnato e per questo io vi ho sempre ammirato. Grazie.